l'artista vive nel borgo dei modesti al primo numero di piazza dei poveri nella città della miseria sulla soglia del logoro palazzo primordiale talvolta inciampa nella fortuna e allora diventa il famoso di nella sua residenza al parco e le sue giornate inevitabilmente diverse gli cambiano i pensieri ma il suo cuore è rimasto sulla soglia del logoro palazzo primordiale abbracciato ai volti alle cose che sono la sua radice probabilmente però quando la mente il cuore si separano finisce l'artista